Scoprite la scopa elettrica senza fili Hoover FreeJet 3 in 1 con aspirabriciole staccabile. Elegante nel design, è disponibile in 4 vivaci colori, molto trendy: viola, verde, arancio e blu. Hoover FreeJet è davvero 3 aspirapolvere in uno: scopa, battitappeto e aspirabriciole. La scopa è ideale per pavimenti duri, come il marmo o le piastrelle, ma è anche dotata di ruote in gomma per rispettare i pavimenti più delicati come il parquet. Il battitappeto pulisce la moquette e i tappeti in profondità, grazie alla spazzola motorizzata che può essere attivata o disattivata tramite un pulsante on-off situato sull'impugnatura. Ciò consente di risparmiare energia e di conservare l'autonomia quando è spento. L'aspirabriciole è molto flessibile e comodo nell'utilizzo, anche sulle piccole superfici. Viene svuotato facilmente premendo un dito, un pratico grilletto, senza entrare a contatto con la polvere. Pratica, Hoover FreeJet 3 in 1 resta in piedi da sola. Non è necessario riportarla sulla base o appoggiarla al muro. Così quando squilla il telefono o bussano alla porta non dovrete cercare dove appoggiarla. È l'unica scopa dotata di accessori integrati sulla base, che utilizzati con l'aspirabriciole consentono di pulire posti difficili da raggiungere, come angoli, battiscopa, soffitti e termosifoni. Finalmente una scopa che unisce prestazioni e praticità. Hoover FreeJet 3 in 1, più potente, più intelligente, 3 modi di pulire o un unico geniale alleato. Hoover, Generation Future.